Ciao ciao, ciao ciao, ciao ciao, ciao ciao Scusami, ti posso chiamare un attimo come ti chiami? La scarpa Scusatemi, fermi Un attimo di attenzione per favore Qua c'è la mia ragazza, un secondo Siamo fidanzati da più di un anno E io vorrei, qua davanti a tutti, fargli la proposta di matrimonio La scarpa Ci siamo conosciuti un anno fa Vuoi tu prendermi come tua sposa? Ho un mio tolè la scarpa, questo è vero amore Che cazzo ridi? Che cazzo ridi? Devo fare la cacca Dacca Da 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 Grazie a tutti.